condizionata per cavalli di 3 anni sul miglio in 10 al via. 1 Gioia con Big F, 2 Garibaldi Rich, 3 Ghibli dei Greppi, 4 Joestar dei Rum, 5 Ginger Gad, 6 Goya Griff. In seconda linea 7 Gioia del Ronco, 8 Glory Video, 9 Garin Lubi, 10 Gorgek Daghi. Molto appoggiato Joestar dei Rum, numero 4 Davide Cangiano in sediolo. Partiti, proprio Joestar dei Rum cerca di assumere l'iniziativa, attaccato all'esterno da Ginger Gad, compagno di training, mentre cerca di serrare subito sotto Gioia con Big F, che va direttamente in schiena. In terza posizione c'è Garibaldi Rich e via gli altri. 200 iniziali in 14 e 9, con al largo Ginger Gad che rimane a lato di Joestar dei Rum, i due in pariglia seguiti da Gioia con Big F e Garibaldi Rich che ha spostato al largo. 400 metri iniziali in 31 e 3. Fin dietro c'è Glory Video in terza posizione lungo la corda. Non cambia nulla tatticamente, il primo quarto di gara tranquillo per Joestar dei Rum che procede al comando dopo 600 metri, addirittura in 48,5, si permette un 17,2 di parziale. E cavalli ora al passaggio davanti alle tribune, al largo c'è anche Goya Griff in terza pariglia, poi tenta la terza corsia Gioia del Ronco. Cavalli che hanno completato in 1,4,7 gli 800 iniziali. In vantaggio è sempre Garibaldi Rich nei confronti di Gioia con Big F, all'esterno è Ginger Gad seguito da Garibaldi Rich. Nessuno però per il momento riesce a venire via e siamo a 500 dalla conclusione con Joestar dei Rum e Ginger Gad. Sbaglia Ginger Gad, l'errore di Ginger Gad a 450 dall'arrivo. Ora allunga decisamente il leader. In schiena c'è sempre Gioia con Big F. Numero 5 Ginger Gad squalificato. Garibaldi Rich e Garin Lubi. Cavalli al completamento della curva conclusiva, ingresso in retta d'arrivo. Si presenta in vantaggio Joestar dei Rum seguito da Gioia con Big F, poi Garibaldi Rich e Garin Lubi. Finale che vede il successo sul traguardo per il numero 4 Joestar dei Rum, al secondo posto Gioia con Big F, per il terzo finiscono in linea Garibaldi Rich e Garin Lubi, molto vicini fra loro. Andiamo a rivedere l'arrivo, stretto sicuramente per il terzo posto, la vittoria netta per il favorito Joestar dei Rum. Il secondo posto altrettanto netto per Gioia con Big F, che è seguito da un capo all'altro, e per il terzo è ancora probabilmente il numero 9 Garin Lubi, che riesce ad aver ragione di Garibaldi Rich. Quindi successo per Joestar dei Rum. In sediolo Davide Cangiano per conto di Edoardo Baccalini e della scuderia Starlight di Di Ruscio.